Ciao ragazzi, ecco il nome Black Edition di Level Up, prima Nuclear Fucking Dragon, una combinazione tra Shani Dragon e Nuclear per sentirvi come un drago che vola nei cieli radioattivi di Fallout, nella capitale, Galaxy Fucking Boom, l'unione tra Bubble Boom e Galaxy, una galassia esplosiva di skill con cui playeremo gli avversari e infine ragazzi, Error 404, che andremo a provare in questo momento ragazzi, Ribes e Fico d'India, non vedo l'ora, ma prima di assaggiare tutto questo, voglio ricordarvi che queste Level Up sono in edizione limitata fino all'eserimento scorte ragazzi, a partire dal 22 novembre fino al 2 dicembre in occasione della Black Week di Level Up, inoltre in arrivo ragazzi gli sconti più grossi dell'anno, 50%, 2x1, 4x2 e così via, la fine per i nostri avversari, cazzo di misurino di Level Up e 500ml di acquaferragni, let's fucking go! Bene ragazzi, andiamo a provare questa Error 404 Cazzo, Error 404, avversario non trovato, perché già eliminato Dai, porco! Ragazzi, ho appena esploso un... dovete darmi un attimo E' che dovrò anche cambiare green screen, mi sa ragazzi Mi sa che dovrò anche cambiare green screen, vero? Ok, chi se ne frega Drago 20, becchiamo! Eh, laga la camera, sta esplodendo tutto, ho tirato un calcio a un cartone Sarà esplosso tutto, si ragazzi, la forza del Magister Come barba bianca Ho tirato un calcio al cartone, avrò generato uno tsunami in Giappone ancora Metà green screen di qua è a chiazze, ma non si vede Non si vede Pensate quanto è buona la welcome Metà green screen è a chiazze, pavimento appena... Dopo ci passa, becchia se frega Letto Non commento, armadio, giacca challenger volata Era non la sedia No ragazzi, no, no, no ragazzi C'è, perfino il soffitto Perfino il soffitto Dopo, ragazzi, punto il scalativo Telegram Dopo passo Dopo passo le foto Buona fortuna Magister Magari non se ne accorgono Bene, bene Tibe Bravo, bravo, bravo Tibe Bravissimo, complimenti Succhiavi i coglioni Snicciare Ho dato un calcio al succo all'altro Ma che cazzo te ne frega Oh, bravo I Tibe ce l'ha con me da quando gli ho pisciato sulla macchina Ero di coglione, ero ubriaco, non mi rompere il cazzo Potrò pisciarti sulla ruota Oh, soffitto Magister Mandio a fanculo un'azienda E tre nomi di persona a caso Eh, un euro Vaffanculo Giacomo Edoardo Alessandro Andate a cagare Cragatogra Sesto Bene, riparto maternità Nascondo tre bambini Un milanese Un napoletano Un nigeriano Guarda, non voglio arrivare a fine battuta Io te lo giuro Sto Dio che non voglio arrivarci Non voglio farlo per il mio canale Non voglio, ma lo farò Arrivano i tre padri Trafelati Ma a momento di pari Con il fermero ha perso i braccialetti Fermi tutti Dovevo aspettare di capire Che sono realmente i figli A quel punto il milanese Prende quello di All'improvviso il milanese Prende il bambino ombra Se lo stringe al petto E se lo coca la condolcezza L'infermiario dice Ma è sicuro che sia suo E il milanese Finché so che è quello Finché non so qual è il napoletano Mi tengo a questo Trappola Tra Ratta Il fascio di luce Il fascio del Di luce Il fascio di luce Un solo grido Un solo grido Un allenato Sto Aaaaaah Oh cazzo Scusate ero triggerato Era il grido quello Ragazzi Cuffie Mettiamocele Cuffie Leviamocele L'esima volta Ed ecco il flag di Diana Shadow Reaper è incazzato Tancati la colpo di torre Vai così E Yumi Riuscirà a killarci tutti quanti Grande Yumi Tu chiami il cazzo No so Ficcio Croco 1 0 1 2 4 0 3 0 2 Fatemi un applauso in chat Per l'ennesimo game Perso in Champions Select Vorrei vedere un'altra persona Giocare tutti i giorni Con questo game Magine Qualche volta Non sempre Magine Qualche volta Sei un po' psicobattico Qualche volta Magine Non te la prendere Qualche volta Un game sì E uno sì Da un anno e mezzo Da un anno e mezzo Da 50 anni Maestro lei Mi fa venire il durello Miau E non faccio neanche smr Pensate che roba Sono un artista Datemi i soldi Magister siamo a 5 Grazie come sempre Della compagnia Ma che è ok Che è ok Che è ok Animali Andate a cagare Ok in chat Ma andate a fare in culo Ma che veramente Ma io ho proprio No Fallo rimbalzare su altre persone Lì Scusate Mi è partita la spell Storta Mi è partita Mi fate la clip E della mia cu Già Ragazzi We are fucking ready E sono 4 Come i gol di Abram In questo campionato Complimenti E sono 190 Come i milioni Che ho speso Per prenderlo Al fantacalcio Bravo Ti bebra Ah lo fanno E gracchia il microfono Quanto gracchia Ragazzi Da 1 a 100 100 Secondo me ho risolto Chato ho risolto Io dico che ho risolto Il microfono Non l'ho toccato Se va male Ne comprerò un altro Non posso fixarlo Non posso fixarlo Non si fixa il microfono Ok E così E lo yeti E troppo a cagare 100 euro di microfono E un'altra fa schifo Basta Woody Stai scammando la chat C'era un'altra cappella De lo yeti Vediamo No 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 Quella roba lì È una cazzata Fidatevi Gallo Twitch Grazie del Summit Due mesi Come il periodo In cui ho provato Il sesso Per la prima volta Ovvero il batte Sa che l'equipe Schumacher Nella Champions Sede Lesce Zaira Non so neanche perché Ci ho provato Non ci posso credere Yonblade Adesso stanno chiudendo Sul Nexus Questa è la prima torre Che casca Bravo Terena L'unico team italiano Ad aver passato Un girone 3 a 0 Ragazzi Contro un team Che è arrivato finale Neomaster Per farvi capire Quanto eravamo Maestro La vedo abbastanza Rancoroso È più triste Dei pelati Che fanno vedere Le vecchie foto Con i capelli Ma che cazzo Di video è Si No Andiamo in game Ma che cazzo Era sta merdata Oido Prese un colpo E' una Con i vengar Gancato dalla jungle Tutti i pro lo fanno Non il magister Il magister Non arrocca mai Ricordatelo ragazzi No Alla rocco Non sei un brocco E scoperei Concludete voi la frase OXSILA Ragazzi E sono quattro magister Ho anche il O anche il coso Giratevi in privato La crie di Dario Mojo Spero di un qualcosa Di serio Avete 20 secondi Per scrivere in privato La crie di Dario Mojo Non è possibile ragazzi Mi aspettavo un po' Di più Dario Tu che hai un talento Nel copiare le persone Mi aspettavo un po' Un po' Di meglio Qualcosa di più aggressivo Una tastiera volante Ma sapete ragazzi Che non corre buon sangue Tra me e Dario Mojo Abbiamo litigato Pesantemente Da ragazzi Ma questa è una storia Che racconteremo Più avanti al pub Ma io non sono così tossico Ragazzi Io non sono così Dario Se devi imitarmi di merda Non fare la crie